Preghiera a Sant'Edmondo Martire Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O glorioso Sant'Edmondo, tu che hai dato la vita per amore di Cristo, insegnaci il valore della fedeltà e del coraggio nei momenti di prove e di sofferenza. Tu che hai guidato con giustizia e saggezza, aiutaci a essere testimoni di pace nel nostro quotidiano, portando speranza a chi vive nell'ombra della disperazione. Intercedi presso il Signore, affinché possiamo ricevere la forza di rimanere saldi nella fede e di testimoniare con gioia il Vangelo. Sant'Edmondo, Martire della Verità, proteggi le nostre famiglie e la nostra comunità e rendici strumenti di amore e perdono. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Sant'Edmondo Martire, prega per noi e per il mondo intero. Sant'Edmondo Martire, prega per noi e per il mondo intero.